Adesso signore e signori arriva il momento più... Sì, anche siamo un po' in ritardo sulla tabella di marcia, ma tranquilli che ne vale la pena l'attesa. Oggi ben due canzoni dello stesso cantante, vabbè chiamiamola cantante. Diciamo cantante. Che si intitola? La mia ex ragazza canta Trus Baldazzi. Che sarebbe truce. Truce o trus, come si discusse durante... Trus... Per puntare a quel livello zero. Intruzione. Bella cattivanza. Sì, esatto. Molto rap anni 90. Esattamente. Da quando la mia ex mi ha lasciato, ho pensato in non cercarmi una ragazza, vuoi farmi delle troie. Non me ne fai un cazzo dell'amore e il sentimento, voglio farmi tutto a pagamento, vedermi una troia. Non me ne fai un cazzo dell'approccio, faccio un cazzo, faccio un cazzo, faccio un cazzo. Non voglio cercarmi una ragazza, voglio farmi una troia, ora con la mia ex è finita. Finita la tua ragazza. Non voglio cercarmi una ragazza, voglio farmi una troia, ora con la mia ex è finita. Alla idea è molto chiare. Sì, sì. Ora la mia ex ragazza è una puttana, mi ha fatto le cose. Ah, torna. Stavo dicendo, non immagino la ex. Non me ne fai un cazzo come se la cava. Io pensi che a me è per andare a troia. La mia vita con le ragazze è finita, sono fatto un programma della mia vita. Attenzione, qua c'è la rima, c'è stata la rima. Non voglio cercarmi una ragazza, voglio farmi una troia, ora con la mia ex è finita. Benissimo, è finita con la sua ex. Io rimango sempre più scioccata da queste canzoni che trovi. E adesso di seguito subito, vendetta vera, sempre tro sbaldazzi. Odio la scuola. A scuola e quegli insegnanti infami non mi capivano. Non la capivano. Ah, diciamo che è sempre stesso stile. Insegnanti uguali sbirri, eh. È gente negativa. A me è stato dell'insegnante se vi punisce. Quindi vendetta vera, non finirò in galera, free, trus, baldazzi. La mia storia del passato mi ha ammazzato per quello che mi hanno fatto a scuola. La metistia vera è continuata per un'altra storia. Siamo come dei fratelli. Fratelli. Mi stai in giro con i coltelli, sono i miei fratelli. Se l'insegnante ci pulisce e finisce male. L'insegnante non ti capisci, la scuola ti tradisce. Vendetta vera, non finirò in galera, free, trus, baldazzi. Vendetta vera, non finirò in galera. Vendetta vera, free, trus, baldazzi. Ok, Simone. Siamo ufficialmente e ufficiosamente caduti in basso. Sì, sempre di più.